Attenzione, tremo in classico al binario 4, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione, tremo in transito al binario 4, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione, tremo in classico al binario 4, allontanarsi dalla linea gialla. Tremo in tutte le stazioni. Attenzione, tremo in classico al binario 4, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione, tremo in classico al binario 4, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione, tremo in classico al binario 4, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione, tremo in classico al binario 4, allontanarsi dalla linea gialla. Allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione, tremo in classico al binario 4, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione, tremo in classico al binario 4, allontanarsi dalla linea gialla. Allontanarsi dalla linea gialla. Tremo in classico al binario 4, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione, tremo in tono. Attenzione, tremo in arrivo al binario 4, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione, tremo in arrivo al binario 6, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione, tremo in arrivo al binario 4, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione, tremo in arrivo al binario 4, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione, tremo in arrivo al binario 5, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione, tremo in arrivo al binario 5, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione, tremo in arrivo al binario 5, allontanarsi dalla linea gialla. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.